Mister Mario Da Vinci. Ciao, ciao a tutti. Eccolo ciao, qua. Ciao amici. Ci piace cominciare in questo modo con il nostro titolo. Prima lo diciamo come si presentano i grandi in smoking eleganti come lei, Mario Da Vinci, e poi diamo il mi nostro titolo. Mi date lei oggi? Vabbè, ma visto che ho detto ladies and gentlemen, è chiaro che devo dire lei, Mister Mario Da Vinci. Allora, riprendiamo oggi un'altra puntata che già ne abbiamo fatte un paio e ci divertivano, che abbiamo denominato le facce di Napoli. Stupende, stupende facce. Quante facce, quante figure di una Napoli anche passata che sono entrate nella storia della canzone e non solo. E allora ci divertiva attraverso la canzone andare a ricordare queste figure che adesso vi faremo ascoltare con la voce di Mario Da Vinci. E allora in questa puntata una figura è a Piscaturello. E c'è una canzone, Piscaturello. Sì, Piscaturello nacque proprio negli anni 50 in una edizione piedigrotta della famosa casa discografica La Canzonetta. Sì. E ovviamente io ero ragazzino, mi ricordo che mia zia mi portò al Teatro Metropolitan di Napoli dove si dava questa piedigrotta, ma Sergio Bruni, Maria Paris e con tanti altri artisti di allora e mi fece talmente un'emozione enorme. Sì, certo. Proprio un'emozione vedendo Sergio Bruni, io ero ragazzino, tutto vestito di bianco, e lui inventò, diciamo, il quintetto I Cadetti di Sergio Bruni, dove al pianoforte c'era Edoardo Alfieri, a Terrano con la fisarmonica. Il batterista era un famoso batterista, amico mio, amico di tutti gli amici dell'ambiente, Ciccio Pittore. Ciccio Pittore, perché lui suonava come voleva Sergio Bruni. E quindi la pittava la canzone poi. Che diciamo così, è come se uno pittasse un quadro, certo, dietro a Sergio Bruni. Magari con le spazzole, appunto, e non con le bacchette. E nacque Piscaturello per la famosa casa editrice La Canzonetta. Piscaturello che io ho scoperto, perché è chiaro, io lo dico sempre, ti ringrazio perché io sono un appassionato, però poi attraverso te sto imparando tantissime cose. Fu anche un film dove all'interno questa canzone la cantava per l'appunto Sergio Bruni. Sì. E noi ci ascoltiamo. Ed era il film Maruzzella. Allora ci ascoltiamo questo brano, Piscaturello, cantato da te, ma ovviamente ci vediamo anche un po' di questo film con un Sergio Bruni alle spalle che poi suona il piano. Prego, Regina. No, scusami, Serenata a Maria. Serenata a Maria, sì, esatto. Serenata a Maria, bravi. Sei una enciclopedia. Questo gianile stavo quella rossa come può. Si nata in terra rene margellone, ma tiene sentimenti in origine, e porta in quella rubra come mare. Meglio il latte tutti profumi. Piscaturello, faccia piscatore, mamma ruba sto cuore. Non cerca tesoro, non cerca ricchezza, ma basta la barca, ma basta la rezza. Che tira mare noi giorni che sta trova resto e piglia di lei bella da partire, non mi faccio soffrire dormendo e pe così per me padrone innamorare e i sono schiavatori per tutta vita. Piscaturello, ma faccia piscatura, ma
amaro bastone. Non c'era che tesoro, non c'era che ricchezza, ma basta la barca, ma basta la ricchezza. Faccia pescatore, ma ruba sto cuore. Non cerca tesoro, non cerca ricchezza, ma basta la barca, l'azzurro dolce. Una canzone, che quanti ricordi, canzone. Quanti ricordi. Visto anche un grande attore, Pietro De Vico, in questo film con Sergio Bruni, Piscatorella, che canzone. Adesso invece passiamo a un'altra figura che io ovviamente adesso non ci sono più, o quantomeno, no, forse ce ne sono tanti, non li chiamiamo più così, un finfer. Ce ne sono, ce ne sono ancora. Già quante persone si domandano, ma chi è un finfer, cosa era? Cos'era un finfer? Il personaggio, l'uomo, era un ragazzo pieno di allegria, di amore, col vestito tutto a quattro righe, che ce ne avevo poviche, magari, con cocca annanzi sarebbe... con cuore busumato a capagliombola. Ah, che detto? Così lo chiamavamo. A capagliombola. che bello, perché il vedete... quartiere, quando passava questo personaggio, ma sì. Non lo avremo, passo un pimpere con cuore busumato a capagliombola. Si fece anche una sceneggiata con questo spettacolo. Io mi ricordo al Salone Margherita, il Teatro Margherita, che si trova ancora, ma non funziona più, in galleria a Napoli, dove c'era questo spettacolo con un artista, Nando Neri, se non erro, e c'era il ballerino che era... Rino Marcelli che era un ragazzo stupendo, vestito di bianco, queste ballerine dietro, eravamo negli anni 50, e fuori programma c'era Alberto Berri. Mi ricordo come se fosse adesso. Senti, noi di questa canzone abbiamo recuperato una versione fatta da Nino Taranto, perché poi Taranto di questa ne faceva, quindi ci ascoltiamo la sua voce su questa canzone e poi l'ascoltiamo ovviamente interpretata da te. Quindi non cambiate canale, perché state qua, perché mo passo un finfer. Ma ditelo a parere, mo passo un finfer, forza! Che non è lui, Prego, regia, grazie. Chi lo potesse sta in da meglia vetrina, chi lo sa può chiamare con la tua steppusina, e io dico come vaga Mariannina, che eri in questo quartiere la regina, con tanta giovinotta, tutto a mano dritta, se mi sembrano questo vuoi e notte, e mi traveremo basso un vivere, con cuore sumati a cavagliombre, e se dall'arieno m'appartenate, ma non ne ho per il laggio conosciute, e un buon guaglione, veramente che buono, forse tre volte buono, troppo buono perché l'ha. Pazia e vabbè se capite, tanto sa da spassare, quando mo se spassare, si afferro pubio faccia n'ammasciate, le dica giovino cagna da strada, pulive fugal con quella pollanghella, ballava a te cagna.
bagliore e se dall'aria non mi appartenate ma non ne ho vera la già conosciute e nu buona guaglione veramente che buona forse tre volte buona troppo buona perché la la. Essa dall'aria non mi appartenate ma non mi avere la già conosciute e nu buona guaglione veramente che buona forse tre volte buona troppo buona perché la la troppo buona, troppo buona troppo buona perché la la. Bellissimo. Che grande Nino Taranto, che grande, grande, grande la canzone. Che grande a com'è a Martenate? A Martenate, sai, a Martenate che amate in danza che scendevo con cappelluccio, oppure senza cappirle e tenevo proprio a tipici marciasse, questo era un vivere. Un vivere, a Martenate. A Martenate. Che parole bellissime che non si usano più. Questa era, è la lingua, è stata scritta da Cioffi e figlio, se non erro, sì. Luigi e Giuseppe Cioffi. Un'altra figura, un vinfer che però era un guaglione, alla fine era un guaglione. E noi adesso parliamo proprio per l'appunto di Guaglione, un'altra bellissimo, bellissimo. Canzone che si canta da sempre, si cantava e ieri e si canterà domani. Sì, Guaglione, fantastica. Quante versioni sono state fatte di Guaglione? Guaglione fu lanciata poi in un festival da Aurelio Fierro. Da Aurelio Fierro, sì. Anzi, saluti i figli, la moglie. Come no, a me molto cari. A me molto cari. Sì. Aurelio ha lanciato tantissimi brani napoletani nel mondo. Sì, e poi ne abbiamo parlato nelle puntate dedicate al festival, ma dopo, se avrete la cortesia di seguirci fino alla fine, avremo ancora proprio un momento dove vedremo Aurelio Fierro in un'altra canzone. Mentre Guaglione, appunto dicevo, tantissime le versioni, io sono andato a scovare una versione fatta da una cantante francese, ma molto di successo qui in Italia, che è Dalida. Eh sì, che Dalida la cantava pure in francese. E oltretutto poi Aurelio faceva la prima parte napoletana e la seconda parte in francese. Bambino. Bambino. E lui la presentava sempre, diceva Guaglione, c'est à dire Bambino. Bambino, mister scapricciatillo. Come no, io... Ho iniziato con Aurelio Fierro, quindi Aurelio, sono bene grande amico, cose. Grande amico. Come no. Senti, allora, ci sentiamo Guaglione, la prima parte la inizia proprio Dalida, poi ascoltiamo la tua voce insieme ad un altro grande, un certo Claudio Villa. Ah. Vai regia, grazie. Dal film proprio Guaglione? Sì. Si è battu la mina triste, les souvenirs. Tu ne dors plus, tu n'es que l'ombre de toi-même. Seul dans la rue, tu rôdes comme une âme en peine. Et tous les soirs, sous sa fenêtre, on peut te voir. Pour un bras de maman. Non vuoi essere un scelì, dillo tutta la verità, che mamma ti può capire. E passa e spassa sotto a sto balcone, ma tu sei Guaglione. Tu non conosci le femmine, sei ancora così giovane. Tu sei Guaglione che devi sangare, voglio con pallone, che vogliono sti lacrime. Corre in braccio a tua mamma, non vuoi sceva mi scerì, dillo tutta la verità, che mamma te può capire. Non nevita, non allita, non fa piede, non cerca.
a te, non so perché chi di occhi è bello. Non pensava fatti a te quali un cielo, non so felice tempo in info di guaiare. Si desideri passare, scordati di essere, casi vicino a papà, chissà come va a farmi. E passa e spassa sotto a sto balcone, ma tu sei guaglione. Tu non conosci femmine, sei ancora così giovane. Tu sei guaglione che devi sgare, voglio con pallone, che vorresti lacrime, a te non mi fa ridere. Corro in braccio a tua mamma, non vuoi scemo viscere, dille tutta la verità, che mamma ti può capire. Tu sei guaglione che te mi sangava, vaglio con pallone, che vanno visti lacrime, ma te non mi fa ridere. Si desideri passare, scorda del bicchieri, casi un dice a papà, chissà come va a fare. Stai sempre qua, puntata qua, mezza stai. Non mangi più, non dormi più. Che trio! Dalida, Claudio Villa, Mario Da Vinci, fantastica interpretazione di Guaglione, canzone simpatica, allegra, divertente, bella, spensierata. Fantastica, bella, bella. Questa fu cantata da Aurelio Firro, sì, e Grazia Cresi, e vinse il primo premio. Il primo festival di che anno, Mario? Negli anni 50. Negli anni 50, sì. Ragazzi, fine anni 50. Mario Da Vinci è un'enciclopedia vivente. Quella che posso sapere lo dico, che non lo sai, non parlo. No, ed è difficile che non sai, molto spesso sei tu a correggere Wikipedia, che è l'enciclopedia di internet. Allora, mentre adesso invece passiamo a un'altra figura, che è la figura Nanninella e il suo ritratto. Questo pure nacque negli anni 50, proprio all'inizio dei vari festival della canzone napoletana. Questa canzone da chi fu, diciamo? Fu lanciata, secondo me, se non erro, da Sergio Bruni. Anche questa, Sergio Bruni. Mamma mia. Mi sembra, se non sbaglio, mi sembra che questo fu lanciato proprio nel primo festival del 52. Perché il primo premio lo vinse Franco Ricci con la canzone Desideri di Sole e unitamente a Nilla Pizzi. Sì. E questa la cantava, se non sbaglio, Gino Latil. Gino, sì. Non mi ricordo bene comunque. Noi qua siamo andati. Andiamo a verificare. Andremo a verificare, ma noi nel frattempo ce l'ascoltiamo ovviamente adesso da Mario Da Vinci. Però siamo andati a beccare una presentazione di questa canzone come si faceva all'epoca nelle radio. E quindi questa canzone viene presentata in questo modo e poi cantata ovviamente da Mario Da Vinci. Un ritratto in anni nulla. L'orchestra della canzone, diretta da Angelini, esegue O ritratto in Nanninella, versi di Scarfò, musica di Vian, edizione K. Caro pittore, mescola con vanilla sti colori, prova a fare un quadro di valore. Pittici una matassa seta nera, pittici due corvini scuri, scuri. Una premolazza cosa, e una schioppa di rosa, rosa te, chi stio ritratto, ritratto in Nanninella. Si stira in base ardente, promessa e giuramento, bellezza e rarità. Sto ritratto io ci manna Nanninella.
che fa si malassate, siamo ormai fornute, chi sto ritratta ce la faccia mannà. Caro pittore, mesca la copannella sti colori, prova ci a fanno quadro di valore, pittici una tempesta in mezzo mare, pittici a turcigliano cinta una vivera maligna, con l'occhio e fuoco pronto a mozzare, chi stia ritratto, ritratto in anninello. Sospira e basara dente, promessa e giuramento, bellezza e rarità. Chi sto ritratti, io ci manna nanninella, che fa si malassate, si ammoremo e vernute, chi sto ritratta ce la faccia mannà. Ci manna nanninella, già che rimani sposa, la voglia fa sorprese, queste regale nozze che già fa. Ma che bel ritratto, non solo la canzone che si chiama così, ma come l'hai, dobbiamo dire, pittata tu con la tua superba voce. E allora, anche perché mia moglie si chiama Nanninella, Nannina. Quindi Nina. È sentita questa canzone anche in questo senso. Qua c'avevo 13 anni io, in quei tempi di quando nacque questo brano. Ma tu però con la tua gentile consorte vi conosciete da piccolo. Sì, ci studiamo in tuo muro, come stai? Ma dai. Se vuoi parli a mamma, io non studiavo a casa, non tu studiavo a là. Ma che sta succedendo? Niente, parente, se vuoi parli a mamma, alla trete. Perciò non tu studiavo. Guarda un po', tu non lo sai, ma mi dai il like, quindi tu facevi un tup-tup. Tup-tup Marisha, anche questa canzone nacque andiamo a parlare negli anni di 50. Parliamo proprio di tup-tup Marisha, canzone divertentissima, simpatica, anche questa, ecco, vediamo la locandina perché appunto era un film, anche questo, adesso ne vedremo una parte, ma noi cominciamo su Tup-Tup Marisha a vedere proprio questa canzone cantata da Aurelio Fierro, l'abbiamo nominato prima, Aurelio Fierro. Però fu lanciata questa canzone anche attraverso il Festival di Napoli da Maria Paris, che io saluto con un bacio affettuosissimo, che noi vedremo. E lei canta questa canzone proprio nel film dove c'è Peppino De Filippo. Sì, e tu lo sai che la vediamo Maria Paris nel film in questa, adesso con questa sì? È una sorpresa anche per il pubblico, forse. Allora, noi ci ascoltiamo la canzone cantata da te, ma la inizia Aurelio Fierro e il maresciallo, sai chi è? È il grande Fabrizi, Aldo Fabrizi. Quindi siamo andati perché ti dicevo che questa banda. Sì, brava la con banda. Con Aurelio che c'è il mantello col cappello in testa, è quello lì. Esatto. Viviamoci questa canzone appunto interpretata da Fierro, Fabrizi, Maria Paris e dai, Mario Aurelio, Da Vinci. Dai. Prego. Nessuno più fatica stu paese, son garse terre piante su asseccate, a gente non ragione già un mese, sta cosa non voglì, no, non voglì, no, e se nessuno parla mo parli. Tup tup Marisha, e sentite son amiche, ma per conto ma ve dico perché sono venuto qua.
tup, Marisha. Es indeed Marisha. A sabida Carmelina, da sento pascesa. E la mala che ha ben peso, vuoi la vita far restare. Mo vo dica Marisha. Ma va con te Marisha. Nessuno ha scuese da caramella si è salvato. Ognuno ne ha fatto rare cuvase che se dà. Yamma ya Marisha, yamma bella Marisha. Per capricce non fa amore con un vaso e fuoco ardente. Avvelenato tanta gente, non ne faccio a ragionare. E una legge non ci sta, provvede da Marisha. Marisha, voi non parlate, magari non rispondete. Marisha, che vi sentite, non verrate più a parlare. Ora vuoi vita curare, buonanotte Marisha, buonanotte Marisha. Buonanotte Marisha. Buonanotte pubblico, finisce questa puntata con... questa canzone fantastica, Mario Da Vinci. Ma di la verità, guarda che canzone uscivano dai vari festival, canzoni veramente intramontabili. Veramente eccezionale. Poi appunto si facevano dei film, esatto, si facevano le audizioni di Pidi Grotta, ma comunque io penso di farvi ricordare qualche cosa di bello, almeno per chi magari ha l'età nostra. E magari anche per i giovani, perché bravo, assolutamente. Io non credo che stiamo dicendo un'eresia, dicendo che stiamo facendo anche un po' di cultura, forse con, attraverso verità. Queste puntate. Voi anche, soprattutto in queste, come questa qua che abbiamo adesso terminato, che appunto riguarda le facce, le figure di Napoli, questa terminologia della nostra lingua napoletana, ancora, che molto spesso è in disuso, devo dire. Allora, noi diamo appuntamento a una prossima puntata, ovviamente con il grande Mario Da Vinci che vi saluta. Ciao a tutti, grazie sempre per la vostra cordialità, affettuosità, scriveteci sempre, chiamateci telefonicamente, vi bacio e un abbraccio affettuosissimo a tutti quanti voi. Ciao, alla prossima.